A tempo che è fredda e no! Bello, bello, bello! Adesso Miki fa il tuffo! Di fondo è il quarto paio di occhiali! Mi tolgo gli occhiali! Ti bagno la testa! Sì, per forza si deve fare tutto così! Aspetta, aspetta! Anche io come loro! Anche tu come loro! Allora... Dipende come fai! Vai Michela! Gocchiali! Sì! Sarebbe il quarto paio! Buongiorno! Buongiorno! Perché sono i miei giorni! Che mutande! Che mutande! Sì, il paginetto! Buongiorno! Fai sempre la tua figura! Ah, grazie! Buongiorno, ci mentisti! Il di sera siamo alla Tianoli! Me l'ha detto! Ti dice tutto? Ti dice tutto? Ti dice tutto! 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 Sul salvagentie! Sul salvagentie! Eterzini! Puoi vedere? Ti dice tutto! Guarda che non è voluto dalla porta! Non lo so! Non lo potevano succedere! Che non vedeva! Perché senza ufficiali! Quel spacco della... Senza volerlo! Tu sì! Eh! Che lo faccio! Allora facciamo? Allora corri per la foto! Vai! Vai! Tu vai? Che hai scampinato? Stai prendendo gusto? Vai la foto! Mi spettacolo miro, mi manco! Eh... E' pagano le meteo! Buonissimo! Buonissimo! Mi piace che ho toccato subito la sabbia Por amor L'è morto L'è morto Ciao diretto Guarda la bici Sì Bravissimi tutti e tre Non sono riuscita a farlo? Non sono riuscita a farlo Non sono riuscita a farlo Eh no, c'ero io davanti Non va bene La frase Si è uno affogato in un bicchiere d'acqua Affoghi anche in un bicchiere d'acqua Non servono i 4 metri di profondità No, ma l'impressione dei 4 metri No, è una cosa da coppia Ah sì Perché poi quando vai al mare Cominci da campo Non è il bordo della piscina Ma quando sei sicuro di poter galeggiare Ero sempre lì e guai Qui si avvicinava a lei E quando si nuotava E spogliata Si stava Ma dai Ma dai Stava iniziato a farle scivolare Per tenere gli occhi sott'acqua Ciao Ginetto Che belli Che belli Ma perché andati Andati E moltiplicatevi No grazie basta così Grazie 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 Grazie